Ciao a tutti! Nell'ultimo video vi ho dato 10 consigli per ottenere piante forti e produttive. Oggi invece vi mostrerò i 10 errori più comuni che possono ostacolare la crescita e la produzione dei vostri peperoncini. Se utilizziamo un vaso troppo piccolo o non trapiantiamo per tempo la pianta, le radici non avranno spazio sufficiente per crescere e svilupparsi, creando stress alla pianta. Per contro, in un vaso troppo grande aumenterà il rischio di marciume radicale a causa di un terreno eccessivamente umido. L'acqua tenderà a ristagnare sul fondo del vaso, impedendo alle radici di respirare e favorendo la proliferazione di funghi e batteri. Per evitare questi problemi è consigliabile utilizzare un vaso che sia di 2-3 cm più grande del pane di terra della pianta. In questo modo le radici avranno abbastanza spazio per svilupparsi senza essere soffocate, perché il terreno si asciugherà più velocemente, riducendo appunto il rischio di marciume radicale. La scelta del giusto terriccio è fondamentale. I peperoncini infatti richiedono un terreno con caratteristiche specifiche per potersi sviluppare al meglio. Dal momento che i peperoncini temono i ristagni d'acqua, come la maggior parte delle piante, è quindi meglio optare per un terriccio che sia in grado di drenare per bene l'acqua in eccesso. Inoltre i peperoncini gradiscono un terriccio che sia leggermente acido, con un pH compreso tra i 6 e i 7. Infatti in commercio si trovano terricci specifici per le palme, per gli agrumi. Ogni terriccio ha le sue caratteristiche. E sebbene possa sembrare una soluzione economica quella di andare a raccogliere del terriccio da un campo qualsiasi, non è una soluzione consigliabile. Logicamente questo terriccio potrebbe non avere le giuste caratteristiche per crescere dei peperoncini, ma se proprio lo vuoi utilizzare ti consiglio di farlo analizzare per verificare il pH, il contenuto di nutrienti e apportare le necessarie correzioni. Comunque sia, per ottenere i migliori risultati è consigliabile utilizzare un terriccio universale o specifico per ortaggi. Questi terricci sono già formulati per fornire alle piante i nutrienti e il drenaggio di cui hanno bisogno. L'irrigazione è uno degli aspetti più importanti nella cura dei peperoncini. Un'irrigazione scorretta, sia in eccesso che in difetto, può causare seri problemi alle piante, compromettendone la crescita. Un'eccessiva annaffiatura può causare marciume radicale e questa condizione si verifica quando le radici non ricevono abbastanza ossigeno a causa di un terreno troppo umido. Le radici marce non riescono più ad assorbire l'acqua e i nutrienti, causando l'appassimento della pianta e nei casi più gravi la morte. Invece una scarsa annaffiatura indebolisce la pianta, la crescita rallenta e in certi casi si blocca completamente. La pianta può perdere i fiori e nei casi più gravi anche i peperoncini. Non esiste una regola universale per l'irrigazione dei peperoncini, in quanto la frequenza con cui innaffiare dipende da diversi fattori, come la temperatura, l'umidità dell'aria, il tipo di terriccio e di vaso utilizzato e dallo stadio di crescita della pianta. Il metodo più usato per capire quando è il momento di innaffiare è quello di inserire un dito nel terriccio. Un metodo semplice ma non sempre affidabile. Il terriccio superficiale potrebbe risultare asciutto, mentre più in profondità potrebbe essere fradicio. Logicamente, se abbiamo un vaso che è di 20-25 cm d'altezza, mettendo un dito in superficie, logicamente anche inserendolo completamente nel terriccio, non riusciremo mai ad arrivare fino in fondo. E quindi diventa un bel problema riuscire a capire se gli ultimi 10 cm di terriccio sono umidi. Quindi il metodo che vi consiglio io, che è più veloce, più rapido e più preciso, è quello di soppesare il vaso. Logicamente quando il vaso è leggero significa che il terriccio è asciutto. Ma per capire meglio quando tutto il terriccio sarà effettivamente asciutto, possiamo attendere che la pianta ce lo dica appassendo. Quando vedremo che le foglie iniziano ad appassire, vuol dire che la pianta ha sete.
A quel punto lì, soppesiamo il vaso, memorizziamo il peso che ha, così da avere un punto di riferimento. La volta dopo basterà non arrivare a quella leggerezza, ci fermiamo un pochino prima e diamo acqua. Ricorda che è meglio annaffiare abbondantemente e raramente, piuttosto che piccole quantità d'acqua frequentemente. La concimazione è un aspetto fondamentale nella coltivazione dei peperoncini, in quanto fornisce alle piante i nutrienti necessari per crescere sane, vigorose e produrre frutti abbondanti. Tuttavia, una concimazione errata con eccessi o carenze può causare seri danni e compromettere il raccolto. Esistono in commercio concimi formulati appositamente per i peperoncini. Questi concimi dovrebbero contenere la giusta proporzione di macroelementi, azoto, fosforo e potassio, e di microelementi, essenziali per la crescita e la fruttificazione delle piante. Ma non è sempre così. Ho visto concimi specifici per peperoncini, con solo azoto e potassio, senza fosforo, che è importantissimo per la salute delle radici e dei fiori. In alternativa è possibile utilizzare un concime generico per ortaggi. Assicuratevi però che contenga tutti i macroelementi, quindi azoto, fosforo e potassio, e alcuni microelementi. E ricordatevi di evitare di concimare le piante appena trapiantate, perché normalmente nei terricci c'è già una fertilizzazione che dovrebbe durare circa un mese. Un aspetto fondamentale che purtroppo spesso viene sottovalutato è quello di seguire attentamente le istruzioni sulla confezione del concime. Ignorare queste indicazioni può avere degli effetti negativi sulla crescita delle piante e sulla fruttificazione. Le aziende produttrici di concimi effettuano rigorosi test per determinare il quantitativo e la frequenza con cui dare il concime. Seguire le loro istruzioni significa dare alla pianta il giusto quantitativo di nutrienti nel momento giusto. Un dosaggio di concime troppo elevato può danneggiare le radici, compromettendo il loro assorbimento di acqua e nutrienti. Questo può portare logicamente a una crescita stentata. Le foglie possono ingiallire, facendoci credere che ci sia una carenza nutrizionale, invece è il contrario. E nei casi estremi la pianta può anche morire. Quindi non utilizzate mai più concime di quanto c'è consigliato sull'etichetta e ricordatevi che è meglio darne un po' meno che un po' di più. E concimare le piante quando consigliato, evitando di farlo troppo presto o troppo tardi. Adesso vediamo brevemente come ci risponde la pianta a una carenza o a un eccesso. Dunque, una carenza di azoto, avremo una crescita stentata, foglie piccole e gialle. Una carenza di fosforo, fiori e frutti piccoli e la maturazione sarà ritardata. Una carenza di potassio si manifesta invece con foglie necrotiche sui bordi e la loro caduta prematura. Invece un eccesso di azoto si manifesta con una crescita eccessiva della pianta, senza la comparsa dei fiori, e le foglie saranno di colore verde scuro. Un eccesso di fosforo si manifesta con delle macchie scure sulle foglie e il loro appassimento. E un eccesso di potassio si manifesta con delle bruciature sui bordi delle foglie e il loro arrotolamento verso l'alto. I peperoncini, come la maggior parte delle piante, hanno bisogno della luce solare per crescere forti e sani. Tuttavia è importante esporli alla luce solare in modo graduale, soprattutto se le piantine sono giovani o sono state coltivate in serre o sotto lampade artificiali. Un'esposizione improvvisa alla luce del sole può causare parecchio stress alle piante e le bruciature fogliari, bloccando completamente la crescita della pianta. Per abituare le piante alla luce solare è importante esporle gradualmente. C'è chi ha il tempo e la voglia di spostare le piante in modo da dare ogni 2-3 giorni un'ora in più di luce.
Io preferisco un metodo più da pigri, diciamo. Tengo le piante per 2 settimane all'ombra, dopodiché le metto al sole e non ho mai avuto problemi di scottature. Inoltre, nelle giornate più calde, nelle giornate estive, torride, può essere importante ombreggiare le piante. Quindi, se avete la possibilità di spostarle all'ombra, bene, se non avete la possibilità potete metterle in una posizione dove davanti si trova per esempio una pianta che crea ombra, magari proprio in quelle ore più calde, che a dipendenza di dove abitate può essere dalle 10 del mattino alle 4 del pomeriggio. Eventualmente in commercio si trovano dei teli ombreggianti, potete attaccare in una qualche maniera dei teli per creare l'ombra. Io che abito al nord, al massimo nelle giornate più torride si arriva a 35 gradi, le lascio sotto la luce diretta esposti a sud e non ho mai avuto problemi finora. Un posizionamento non ottimale può causare carenze di luce o eccessivo calore. I peperoncini necessitano di almeno 6-8 ore di luce diretta al giorno per crescere e produrre frutti. È preferibile un'esposizione a sud, a est o a ovest e sarebbe meglio evitare l'esposizione a nord. Se il clima nella tua zona è molto caldo, è preferibile esporre la pianta a est o a ovest, dove vedrà il sole dell'alba o del tramonto, e quindi evitare l'esposizione al sud che avrà praticamente sole dalla mattina alla sera, e la parte più problematica sarà quella appunto sul mezzogiorno. Un calore troppo eccessivo può causare stress alla pianta, causando appassimento delle foglie, ma peggio ancora la famosa e temuta cascola. Logicamente, se cascano tutti i fiori non avremo i peperoncini e quindi è bene evitare questo problema. I peperoncini possono trarre un grande beneficio da un tutore. Può fornire un supporto per piante cariche di frutti. E se la pianta fa dei peperoncini grandi e pesanti, questo può causare la rottura dei rami, causando ulteriore stress. Un vento veramente forte può addirittura spezzare in due la pianta e in quel caso lì provocherebbe parecchio stress e magari la perdita anche di tutti i fiori che fino a quel momento lì la pianta aveva creato. I fitosanitari come fungicidi o insetticidi possono essere strumenti utili per proteggere le culture da malattie e parassiti. Tuttavia, il loro uso improprio può avere degli effetti negativi sulle piante, sull'ambiente e anche sugli esseri umani e sugli animali. L'applicazione di prodotti non necessari o in dosi errate può danneggiare le piante, indebolendole e rendendole più soggette ad altre malattie. Inoltre, un uso eccessivo di fitosanitari può portare allo sviluppo di parassiti più resistenti, ma la cosa più grave in assoluto sono i residui di fitosanitari nell'acqua, nel terreno, che possono contaminare l'ambiente e avere effetti negativi sulla flora e sulla fauna. Quindi, prima di utilizzare qualsiasi fitofarmaco, è fondamentale identificare correttamente il problema che affligge la pianta. Consultare un giardiniere esperto, libri di giardinaggio o gruppi di appassionati può aiutare a identificare correttamente la causa del problema e scegliere così la soluzione più adeguata. E a proposito di gruppi di appassionati, iscrivetevi su Telegram al gruppo Confraternita del Peperoncino, e vi lascio il link sotto, in cui oltre a me troverete tante persone appassionate e esperte. Ma tornando a noi, è sempre meglio prevenire le malattie e le infestazioni di parassiti piuttosto che doverle curare. Esistono diverse alternative a fitofarmaci chimici, come prodotti biologici o metodi di controllo e contenimento biologici, che possono essere logicamente più sicuri per l'ambiente e per la salute. I peperoncini, come tutte le altre piante, possono essere soggetti a carenze e attacchi parassitari.
Ignorare questi problemi può avere conseguenze negative sulla salute delle piante, sulla qualità e la quantità del raccolto e in alcuni casi può portare alla morte della pianta. Le carenze nutrizionali più comuni nel peperoncino sono quelle di azoto, fosforo e potassio nel caso di un concime errato e di ferro. Questi elementi essenziali sono fondamentali per la crescita e lo sviluppo della pianta. Inoltre i peperoncini possono essere attaccati da diversi parassiti, tra cui la mosca bianca, gli afidi, il ragnetto rosso, i tripidi. Sono tutti parassiti succhiatori di linfa che causano danni alle foglie, ai fiori e ai frutti. Nei casi gravi possono portare alla morte della pianta. È quindi fondamentale monitorare regolarmente le piante per individuare precocemente eventuali segni di carenze o attacchi parassitari. In caso di carenze nutrizionali, utilizzare concimi specifici o macerati per fornire alle piante gli elementi mancanti. E mi raccomando, seguire sempre le istruzioni sulla confezione del prodotto. Anche nel caso di un attacco di parassiti è bene riuscire a determinare il tipo di parassita, così da poterlo combattere con il giusto prodotto. Esistono diverse soluzioni, tra cui gli insetticidi chimici e gli insetticidi naturali, ma la soluzione che preferisco in assoluto è la lotta biologica. Io utilizzo le coccinelle e sono completamente soddisfatto, ma comunque prevenire è sempre la soluzione migliore, quindi oltre alle coccinelle continuare a guardare le vostre piante quotidianamente, guardare sotto le foglie, sopra, tra i fiori. Questo può aiutare appunto a notare precocemente un attacco di afidi, per esempio, e quindi poterli già eliminare manualmente. Spero che questa lista dei 10 errori più comuni vi sia utile, oltre alla lista dei 10 consigli del video precedente. E se avete domande, come sempre, lo spazio sotto al video è tutto vostro. Grazie per essere stati con me questa domenica e piccanti saluti!